sport sono tanti, perché non facciamo solo motociclismo, noi siamo legati a un marchio, però ci alleniamo in tanti modi. Anche le altre persone che hanno la patologia si sono unite a questo stile di vita che comprende l'allenamento nella mountain bike, nella bici da strada, l'allenamento nello stand-up paddle su mare, che è ancora più complesso, e ovviamente anche l'allenamento in pista. Sono sport fatti di energia, fatti di tanta volontà, di tanta dedizione e di mille difficoltà economiche e anche di gestione della famiglia, gestione di tante situazioni a corredo che rendono ancora più prezioso questo sforzo. Di sicuro una cosa che non manca mai è la gioia di vivere questi momenti, è quel ricordo che ti resta tutta la vita, come una foto, come un video indelebile, però ce l'hai dentro la tua testa oltre che in un supporto. E questo fa la grande differenza, tutti ricordano nel tempo. Abbiamo inserito quella che è una filiera che parte dalla persona, le singolarità della persona, gli sport che applica, ma anche quello che è il carburante della persona, che è l'alimentazione, che soprattutto chi ha la patologia, ha determinati problemi, deve curare in modo particolare. Ma attenzione, anche l'atleta normale, in fase di prevenzione.